Mamma! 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 Stai calma, guarda papà, guarda papà. Mamma! Niente libertà, nessuna speranza. Se fossimo in grado di convincerle a tradire i padri che le torturano e i mariti che le picchiano, le donne di Ndrangheta possono essere il cavallo di Troia che nessuno si aspetta. L'hanno fatto sparire. E può succedere anche a te. Fai una brava mucchiere, Giuseppe. Una brava mamma. Angela, sei mia figlia qua! Angela! Ma se vuoi essere libera c'è un prezzo da pagare. Giuseppe, sei pronta a testimoniare? Stasera si muccava a festeggiare, no? Mamma! Ah, famiglia! Tu non appartiene a nessuno, se non a te stessa. E alle alzata! Fermo! Ragazzi! Attrappare. L'amore! Un'ascii, Sì! Mi qu Dee! L'amore!